Olè! Sì, bene, car mio buon capo! Grazie! Io non ho capito! Tu sei un'oposessuale! Tutto suono! Ancora! Si alzi! Per noi! Ti conosco! Ora che chiami? Bella Beri! Bella Beri! Ma che è? Mi piace! Mi piace più bene! Mi piace più bene! Ma che è? E andrei? E andrei? E pure il Battisti! Grazie! Grazie! Grazie!